iniziato da bambino con un corso di vela estivo di una settimana, avevo 6-7 anni e per me quella lì era l'estate, cioè era la settimana fondamentale che non dovevo perdere assolutamente. Andavamo tutti e due nello stesso circolo di vela. Alla fine del 2010 abbiamo deciso di iniziare questa avventura insieme sul 470 verso obiettivi sempre più grandi e con sempre l'ambizione di fare meglio. Le Olimpiadi di Rio è un'avventura che è iniziata 2 anni fa. Nel 2013 abbiamo vinto il campionato italiano assoluto e juniores e invece l'estate scorsa in Bulgaria abbiamo vinto l'Europeo Juniores. È stata un'emozione grandissima perché salire sul podio, cantare il proprio inno, sono quelle cose che ogni sportivo si porta dietro per tutta la vita e sono quei ricordi indimenticabili, indelebili. Da lì abbiamo capito che potevamo alzare la nostra asticella, nel senso potevamo puntare anche a qualcosa di più e allora ci siamo detti perché non provarci.